Tocca sono stata a pensare che il mio posto fosse qui su Magix. Ho fatto la figura della stupida. Non metterò più piede in quella dimensione. La Fatina se ne torna a casa. Senza la protezione delle sue amiche fate sarà una preda facile. La fiamma del drago è nostra. Mamma, papà, sono a ca... Stormy, darsi, scaldatela un po' per me. La Fatina se ne torna a casa. oh MENTA DUN GENDER! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.